Ma cosa vuoi che cambi, la poesia? Tutto resta così, sconnesso e vago. Tu continui a ruotare nel tuo giro, io nel mio giro piruetto e cado. C'è un centro in cui perdersi e trovarsi? Parole, forse? Non ci crederai, ma il guscio delle cose bada, resta, oltre il reale che via via si invola. Forse la poesia cambia una vita, la mia, che si arrovella nel suo gioco, tra perfidie e allegrie, Lucida e nuda, man mano che nel tempo si depura, goccia a goccia il deserto e la paura, Ma che poi si farricca di stupori e avverte caldo il grido e la follia, Allo svariare muto della luce, nei lumi che si spengono e altri che si accendono via via.